L'amore fa schifo, prima ti illude, ti fa sentire speciale, poi quando abbassi la guardia ti colpisce e quando ti colpisce fa un male cane. C'è gente che si butta dai ponti per amore, altri si trasformano in mostri. C'è chi è pronto a uccidere per amore, come se la vita fosse un gioco. La morte però non fa ridere, la morte fa paura. La morte però non fa ridere, la morte per amore.